Allora, a livello di moto Che via di *** la vostra freddo Cioè, dove andiamo? Ma c'è il naso che mi sta colando il mondo Non vado, non vado Bene, c'è a star dietro la gamba Buzza Non è male questo Veramente il mio casellino Non ce l'ho detto E io non stavo a strada Per me oggi tipo ragazzo Non sbaglio, ieri Ho attacchiato il filtro dell'aria Ho attacchiato il filtro dell'aria E... Cioè, l'ho asciugato L'ho asciugato, l'ho asciugato il suo asciugato Perché è di compressione, ragazzo Però per forza un po' di armi per noi Cioè, l'ho asciugato il suo asciugato Perchiamo gli altri Allora, a livello di moto Non so come gli aspetti Parco giù, ragazzi Fa un pezzo Saranno... Perchiamo gli aspetti Perchiamo l'aria Perchiamo l'aria Perchiamo il tuo lato Ma non è che il mio asciugato L'aria Perchiamo l'aria Dio, è trabagnata, vogliamo bravo Grazie a tutti Io ovviamente ho scelto Roma. Io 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 ho scelto Roma.